In Notte stellata, Van Gogh raffigura un paesaggio dal forte potere evocatore. In primo piano svetta un oscuro cipresso, mentre in una piccola valle si adagia un paese dominato dalla cuspide di un campanile, e a destra prospera un oliveto. Sul fondo le colline tagliano diagonalmente il dipinto, cosicché la maggior parte della tela è occupata dalla luna e dal cielo stellato. Il paesaggio, a prima vista idilliaco e riconciliante, rimanda invece alle visioni romantiche di una natura terribilmente grandiosa. Le colline non hanno un aspetto rassicurante, ma sembrano minacciose acque dilavanti, di cui le curve degli ulivi sono le frange più avanzate e ribollenti. Il cielo pare percorso da pericolose palle di fuoco, trascinate nella corrente densa dello spazio, che si modella in onde vorticose. Per rendere l'apparente magia della notte stellata, Van Gogh impiega una particolare tecnica pittorica. Il colore, di consistenza molto fluida, è steso a piccoli tocchi ravvicinati, lasciando spazi vuoti dai quali si intravede la tela che, in corrispondenza delle stelle, ne simula il tremolio. In questo modo il dipinto assume un tono brillante ma freddo al tempo stesso, che restituisce l'atmosfera rarefatta della notte stellata.